tutti quanti ad un'altra puntata dell'Aquila in Volo e come sapete ormai qui parliamo di come Dio parla ad ognuno di noi. Sì, perché è vero, ancora nel 2026 Dio ha desiderio, ha proprio il desiderio forte a parlare con ognuno di noi. Quindi troviamo persone conosciute e meno conosciute che possono raccontarci come Dio ha parlato a loro durante la loro vita. E voglio scusarmi subito perché c'è un pochino di mal di gola, quindi per questo magari la voce è un po' diversa, però insomma ce la faccio. Siamo qui, non ci facciamo fermare da nessuno. Sono molto contenta infatti di avere un pastore, Pastore Daniel Varon, ti do veramente un grandissimo benvenuto. Grazie carissima, grazie Boni. Per me è un onore essere qua per poter condividere un po' di cose che Dio ha messo nel nostro cuore, un po' di cose che sta succedendo anche nel panorama mondiale. È davvero un grande onore. Bene, allora, il pastore Daniel ed io ancora non ci conosciamo di persona, come spesso sta accadendo, ci incontriamo le persone a volte prima virtualmente e poi in persona. Quindi voglio ringraziare subito Alessandro delle Terre della Bibbia perché è stato lui a darmi il tuo nome, il tuo contatto, Pastori, mi ha detto, Bani, devi invitare, veramente avevo invitato Alessandro Sì. come ospite e lui ha detto, guarda, in questo momento ho tantissimo sul piatto, però nel frattempo credo che dovresti contattare il Pastore Daniel, che non conoscevo, quindi ascolteremo come Dio ti ha chiamato dalla tua terra in Brasile in Europa. Quindi voglio chiedere a tutti quanti di restare con noi e prima che il pastore Daniel inizia a presentarsi, voglio ricordarvi di iscrivervi alla pagina. Perché dico questo? Perché così quando ogni 2 settimane, di solito di mercoledì, quando esce una puntata nuova, potete ricevere direttamente la notifica per sapere che c'è una nuova puntata. Quindi, detto questo, Pastore Daniel, ti lascio un po' di tempo per presentarti per chi non ti conosce. Bene, allora io mi chiamo Daniel Varon, come già è stato detto dalla sorella. Io sono di origine brasiliana, nato in Brasile, e sono sposato con Letizia, che è mia moglie. Insieme abbiamo una bella famiglia, due figli, uno che ha 16 anni, l'altro che ha 6. Vi faccio vedere qui la foto. Questa è Che la mia bella bella famiglia famiglia. nell'acquario di Genova. E ho 41 anni e di questi 41 anni io ho più tempo in Europa che nel mio paese, Brasile. Io ho già 23 anni qui in Europa. Prima ho vissuto 12 anni in Svizzera, dove ero pastore anche lì, nella città di Lugano, dello stesso ministero che sono oggi. E da 11 anni noi siamo stati inviati qui in Italia, a Ravenna, per poter costruire una realtà che ancora era molto chiusa, però Dio ci ha benedetto. Io ho studiato nell'Università di Teologia di Lugano e ho avuto questo onore di poter studiare in quella università. Oggi io sono anche insegnante di teologia, sono anche insegnante di politica cristiana, Mm. sono insegnante anche di cappellania, dove noi stiamo formando nuovi cappellani qui in Italia, che è una cosa che ancora è un po' raro, non si trova tanto in giro nella nazione italiana. E sono pastore di questa meravigliosa chiesa che Dio ci ha affidato insieme alla mia famiglia. Bello. E la chiesa si chiama Nuova Alleanza. Nuova Alleanza Ravenna. Ravenna. Mi piace tanto questo nome.
questa nuova alleanza che noi abbiamo attraverso Gesù, no? vero? Pastore, io so, voglio dire a tutti, so che abbiamo una cosa in comune, oltre Cristo, oltre il nostro Signore, l'amore per Lui, abbiamo anche un amore per Israele. So che tu spesso vai in Israele, sei andato alla fine dell'anno scorso e tra qualche giorno partirai di nuovo per Israele. Quindi per me è un onore averti prima che parti. Grazie. Quindi voglio che tu inizi a parlare della posizione. Tu mi hai scritto che vuoi parlare della posizione che dovrebbe avere la Chiesa. Che Sì. intendi? Allora, prima di tutto, io vorrei dire che sì, questo amore per Israele, senza dubbio, è una delle migliori cose che noi possiamo avere come cristiani, perché amare Israele è amare la nostra origine di fede, che non nasce a Roma, non nasce a Brasile, ma nasce a Gerusalemme. E io pensavo un po' di che cosa possiamo condividere. Io cerco sempre di condividere qualcosa che sia attuale, qualcosa che sia importante per il nostro tempo. E mi è venuto questa frase, no? Questo tema, posizionati, relazionati, missioni. La Chiesa che prende posizione nella storia. E a volte noi abbiamo una visione di chiesa come se fosse soltanto quello che noi viviamo la domenica. E la domenica, in verità, sarebbe il nostro allenamento per poter il lunedì entrare in campo e fare quello che abbiamo imparato nella domenica. E una delle cose che io vedo molto, e vedo spesso anche in Europa, che a volte la Chiesa è molto neutra, la Chiesa non ha una voce. Eh, e noi sappiamo che nella storia della Chiesa, perché hai studiato ecclesiologia, che è la storia della la Chiesa è sempre molto posizionata, molto radicata e non è mai neutrale. Perché? Perché la Chiesa non è un codice fiscale, la Chiesa ha vita, è una Chiesa viva. Perciò io credo molto che la Chiesa ha una posizione e una voce alla storia. Cosa si consiste in questo? Ad esempio, noi viviamo in un paese che un politico o che non so, le persone quando dici qualcosa contrario alla nostra fede, non hanno una paura, io non dico paura di un modo negativo, ma un timore di quello che dirà la Chiesa o che cosa può fare la Chiesa. Perché la Chiesa purtroppo non ha una grande voce, quando dico la Chiesa, soprattutto noi evangelici. E, e con questo io vedo che noi stiamo perdendo un po' quello che Cristo ci ha chiamato per essere, che è una voce. Se noi vediamo, c'è una frase di C.S. Lewis, un grande scrittore britannico, perché non dire uno dei più grandi che noi abbiamo avuto nell'ultimo secolo. Lui diceva così: il cristianesimo o è tutto o è niente, non esiste metà, non esiste essere tiepido. O per noi è tutto o per noi non vuol dire niente. E se noi vediamo la base del cristianesimo, nasce così, i discepoli sono morti eh, perché per loro il cristianesimo era il tutto. Quindi erano disposti di perdere la casa, i beni materiali, stare lontano dalla famiglia, stare lontano dalla loro città, perché il senso del cristianesimo nella vita di una persona che ha avuto un incontro con Gesù è che adesso è tutto. E cosa vuol dire che è tutto? Che non è il culto della domenica, è più del culto della domenica. Io dico sempre nella nostra chiesa qui a Ravenna che io non sono pastore della Nuova Alleanza, io devo essere pastore della città di Ravenna. Wow. Perché se noi vediamo nella Bibbia non c'è scritto Nuova Alleanza, non c'è scritto Battista, non c'è scritto nomi, c'è scritto la chiesa di Efeso, perché è la città di Efeso. La chiesa Mm. di Filadelfia, perché è la città di Filadelfia. Allora, io dico sempre, nella Nuova Alleanza io mi sento un diacono, che sono lì per servire le persone, ma io sono pastore
della città, tanto che nel mio profilo di Instagram, Daniele Varon, io non scrivo pastore della Nuova Alleanza, io scrivo pastore della città di Ravenna. E questo non è per innalzare il mio nome, è perché io mi considero così, lo so che la mia responsabilità è con la mia città, io lo so che un giorno io sarò davanti a Cristo e lui mi domanderà, la tua città, cosa tu hai da presentarmi? Perciò che io dico sempre, eh, il grande problema di noi pastori è che noi pensiamo che siamo pastori di una denominazione e lavoriamo solo per quella denominazione. No, no, noi siamo pastori di una città. Nella mia città, a volte io passo in alcuni posti, tipo benzinaio o da un bar, e ci sono persone che non sono mai venute in chiesa e loro mi chiamano ciao mio pastore. E Ah, quello mi fa bene, perché io vedo che questo sta succedendo. Non sono venuti in chiesa, ma loro riconoscono che io sono un pastore di questa città. Questo si chiama posizionamento. Se la Chiesa vive per la sua denominazione, la Chiesa non è posizionata. La Chiesa comincia a posizionarsi quando vive per la sua società, per la sua città. E da questo posizionamento noi creiamo una relazione per dopo diffondere la nostra missione. Allora, io dico sempre, la Chiesa non può vivere di un modo neutrale, perché noi stiamo vivendo di un certo modo, in un tempo di iperconnessione, ma molta solitudine. mm. Noi siamo molto informati, ma molti disorientati. È molta informazione, ma non si sa mai che cosa è vero e che cosa non è vero. Adesso con la intelligenza artificiale non sappiamo mai se quello che stiamo vedendo con lo video è una cosa vera o una cosa finta. Noi viviamo in un tempo di grandi contrasti, perciò c'è una grande tecnologia che ci serve soprattutto per questo. Siamo distanti, ma riusciamo a creare questo bello progetto, pure se non siamo nella stessa città, con grande informazione, però allo stesso tempo c'è molta disinformazione e con questo noi vediamo che noi come Chiesa dobbiamo essere posizionati per poter essere una voce per questa generazione. E io volevo dire che mi piace tanto quello che tu ci hai raccontato. In America, negli Stati Uniti, noi diciamo marketplace ministry, dove noi portiamo Gesù dove lavoriamo o dove viviamo. E tu hai fatto questo esempio molto bello e mi è piaciuto tanto che anche persone che non vengono in chiesa comunque ti riconoscono come pastore. Sì, in verità io credo che la Chiesa deve essere vista tipo come i pompieri, che chi non viene sappia che noi abbiamo l'acqua che può spegnere il fuoco e fermare il caos. Io avevo una sorella in chiesa, io ho una sorella in chiesa che dopo di un anno lei mi dice, pastore, c'è un anno che io frequento questa chiesa e non so il nome della chiesa. E lei era invergognata perché lei pensava che era una gaffe. Io ho detto, no, sorella, va bene, vuol dire che qui noi parliamo più di Gesù di che parliamo della nostra denominazione. Noi vogliamo così parlare più di Gesù. Noi non vogliamo alzare una bandiera di una denominazione, anche se io amo la mia chiesa come nome. Però più importante è che noi siamo la rappresentazione del regno di Dio in questa città. Noi abbiamo questa radice, questa identità, perché Cristo ci ha dato questa missione di rappresentare la Chiesa. La Chiesa non è una invenzione culturale occidentale. La Chiesa è un innesto nella storia. Siamo innestati in Israele e attraverso il cristianesimo che nasce in Israele è che noi adesso riusciamo a presentare la nostra radice, l'alleanza che c'è tra noi e Cristo attraverso la croce, il contesto dell'incarnazione di Cristo che è venuto per poter vivere la umanità, per pagare il prezzo dei nostri peccati. Cosa vuol dire pagare il prezzo? Perché magari c'è qualcuno qua che non è cristiano e non comprende questo. Quello che Cristo ha fatto è come se fosse un tribunale che tu sei giudicato in quello tribunale,
tu hai colpa in quello tribunale, il giudice legge la tua sentenza e dice tu sei colpevole, però lo stesso giudice che dice che sei colpevole, lui toglie la toga, toglie il mantello e dice ma io prendo la tua colpa a posto tuo. Nella storia dell'umanità nessun giudice ha mai fatto questo, a parte Gesù Cristo di Nazareth 2000 anni fa, quando ha preso la nostra colpa, ci dando la possibilità di diventare figli di Dio, dove c'è scritto che nessuna condanna ha perché è in Cristo Gesù. Amen. Allora, questa è una cosa da comprendere nel nostro tempo. Però io vorrei leggere un testo, carissima Bonnie, che è molto importante per chi vuole capire come posizionarsi, come relazionarsi e quale sarebbe la nostra missione. Prima lettera di Pietro. La lettera di Pietro è un contesto al quale Pietro sta parlando con tutti i cristiani di diverse parti dell'Asia. E nel versetto 15 c'è scritto così: ma glorificate il Cristo come il Signore nei vostri cuori. Questo io credo che tutti noi credenti già facciamo. Tutti facciamo. Ma Pietro non chiede solo questo. Lui continua dicendo così: siate sempre pronti. Siate sempre pronti a rendere conto della speranza che è in voi a tutti quelli che vi chiedono spiegazione. Allora è bello lodare a Dio, dobbiamo lodare a Dio, Pietro dice. Poi lui dice, questo in poche parole lui sta dicendo così, questo voi fate domenica, ma il lunedì siate sempre pronti per rendere conto della speranza che è in voi, ossia Cristo, a tutti quelli che vi chiedono spiegazione. Questo qua nel greco sta parlando di apologetica. Noi dobbiamo essere pronti per difendere la nostra fede, per rispondere al rispetto della nostra fede. Solo che quando noi parliamo di difendere, può suonare per tante persone come una cosa aggressiva. Ah, Cristo non ha bisogno della nostra difesa. Come difendere? Perché difesa parla di attacco. Solo che lui continua dicendo così nel versetto 16, ma fatelo con mansuetudine e rispetto e avendo una buona conoscenza affinché quando sparlano di voi rimangano svergognati quelli che calunniano la vostra buona condotta in Cristo. Pietro sta dicendo ai cristiani di diverse città dell'Asia che a parte una buona relazione con Dio, noi dobbiamo essere pronti per difendere la nostra fede di qualsiasi attacco, con molta mansuetudine e umiltà, ma con molta conoscenza. Allora, apologetic vuol dire essere preparati per difendere la nostra fede. Qual è il grande problema? È che tante persone pensano che la nostra vita è soltanto una vita di relazione diretta con Dio e si dimentica che noi siamo ambasciatori di Cristo e qui dobbiamo difendere la nostra fede costantemente. Costantemente noi viviamo in una situazione dove la nostra fede di un certo modo viene sconsiderata o attaccata o svalorizzata. E è per questo che noi siamo una nazione come Italia che se tu prendi i numeri, apro un parentesi con molto rispetto, io non ci credo tanto nei numeri quando parla di noi della Chiesa evangelica, perché da 10 anni che dicono che noi siamo 1%, da più di 10 anni, e noi sappiamo che questi numeri sono fatti dello Stato e della Chiesa cattolica, io credo che siamo ancora un po' di più. Comunque, se noi ci basiamo su questi numeri, in Italia 19% si dichiarano atei, 5% si dichiarano muçulmani, 1% evangelico, 70% cattolici, di questi 70%, 20% sono praticanti. Cosa vuol dire? Che in teoria, quella, tra virgolette, religione che più cresce in Italia, è in teoria
è l'ateismo, che sono il 19%. Perciò essere una chiesa posizionata è essere una chiesa che vuole rivelare ciò che magari la gente ancora non conosce. Perché l'ateismo ha fatto un grande, anche se questa parola grande non ci sta qui, perché per me non è un grande, ciò che è brutto non dovrebbe essere grande, grande, Mhm, però un forte lavoro nell'Europa. Ha fatto un forte lavoro per poter togliere la credibilità della Chiesa, dei sacerdoti, della religione. E noi dobbiamo essere pronti. Ad esempio, gli atei nel passato leggevano Genesi e diceva come mai la prima cosa che c'è scritto è luce fu se Dio crea il sole nel terzo o nel quarto giorno, non mi ricordo adesso. mhm, E la risposta c'è nella scienza, non solo nella Bibbia. La scienza ha già confermato che esiste luce senza il sole nell'universo. mhm, La scienza ha confermato che nell'universo, senza il sole, esiste luce. Allora, apologetica è questo, sapere difendere la fede con mansuetudine, ma con conoscenza. Io posso difendere la mia fede usando la Bibbia e la scienza, perché hanno fatto una ricerca di chi è stato il più grande scienziato della storia e hanno due persone come primo posto, Einstein e Isaac Newton. mhm, C'è più gente che tifa per Isaac Newton che per Einstein. mhm, Isaac Newton ha scritto più a rispetto della Bibbia che a rispetto della scienza. E io posso sfidare a qualsiasi persona a fare questa ricerca adesso. Isaac Newton ha scritto più di teologia, più della Bibbia, che a rispetto della scienza. Non vuol dire che tutto quello che lui ha scritto noi siamo d'accordo, però lui ha scritto più a rispetto di Dio che a rispetto della scienza. Vedi, questo è apologetica, è sapere mhm. spiegare quello che la gente a volte attacca la nostra fede. Perché qui dicono, io non credo in Dio perché sono a favore della scienza. Ma chi te l'ha detto che la scienza è contraria a Dio? Questa è una cosa recente, moderna, che purtroppo nasce anche in Europa, nella epoca dell'illuminismo, dove cominciano a dire che la scienza è contraria all'Europa. Perciò io credo in una chiesa posizionata per poter evidenziare la verità, perché solo la verità ci rende liberi. Quindi se ho capito bene, quando parli della posizione che dovrebbe avere la Chiesa, diciamo il primo punto, o comunque un punto fondamentale, è quando parli dell'apologetica, è studiare la Bibbia per essere proprio preparati a difendere la fede. Come hai detto te, mi è piaciuto tanto quando tu hai detto difendere, spesso noi la vediamo come tu ti devi difendere quando uno sta cercando di aggredirti. Invece, l'apologetico è quando noi dobbiamo essere in grado di spiegare perché crediamo in quello che crediamo. Quindi non c'è aggressione nemmeno da parte nostra, non deve essere una risposta ad un'aggressione, può essere semplicemente una risposta ad una semplice domanda che qualcuno ci fa. Però è importante senz'altro avere questa conoscenza, sapere non solo perché mi è stato detto e insegnato nella mia famiglia di credere in Gesù, no, cioè quello lascia il tempo che trova, non è una vera, non è credere davvero, no? Dentro proprio il cuore. Quindi quello che ti ho sentito dire è che per posizionarci, secondo la parola di Dio, dobbiamo conoscere bene la parola di Dio, dobbiamo spendere il tempo, nello studio e che altro? Quali sono le altre fasi di posizionamento che la Chiesa dovrebbe avere? Allora,
A parte la Bibbia, io credo che noi dobbiamo conoscere la nostra storia, che è la nostra origine e la nostra identità. Una volta una sorella della chiesa ha detto, pastore, è difficile per me, lei era una nonna, abitava con la figlia, perché io siedo per mangiare con la mia figlia e con i miei nipoti, loro dicono, io non credo nella Bibbia perché è stata scritta dagli uomini. Allora ho detto, signora, sai cosa tu devi fare? Prendi la tachipirina, metti nella tavola e dici, qualcuno qua prende tachipirina? Sì, sì, noi prendiamo. Come mai sei stata scritta dagli uomini? Come mai se... la Bibbia io non posso credere perché è stata scritta dagli uomini. La tachipirina, le medicine, io posso prendere che è stata scritta dagli uomini. C'è una differenza tra la tachipirina e la Bibbia. La Bibbia che noi abbiamo è stata scritta in un corso di 1500 anni da 40 autori in posti diversi, in momenti diversi. Di questi 40 autori, 31 è scritto l'Antico Testamento e 9 il Nuovo Testamento. In momenti diversi, non c'era WhatsApp, non c'era email, non c'era un telefono e ogni autore di questi 40 di, di secoli diversi, di posti diversi, hanno la profezia o la scrittura che si collegano. Ad esempio, se tu leggi Michea capitolo 5, parla che Gesù doveva nascere a Betlemme. Come mai dire una cosa così se Giuseppe e Maria erano di Nazareth, abitavano in Nazareth? Ossia, 700 anni prima, Dio stava già nel suo calendario, già sapendo come usare di esca per togliere Giuseppe e Maria da Nazareth per portare in Betlemme, di una piccola città nascerebbe una grande luce. Alleluia. Allora, noi dobbiamo essere posizionati nella nostra identità, nella nostra origine e nella nostra storia. Dobbiamo sapere come rispondere alla nostra storia. Ah, la Bibbia è stata scritta dagli uomini, va bene, però a Qumran, in Israele, hanno trovato diversi rotoli della parola di Dio che corrispondeva a quello con la Bibbia che noi abbiamo oggi. Allora, noi abbiamo diverse prove. Quando Gesù è risuscitato, non è una cosa che i 12 apostoli hanno raccontato. Ci sono stati diversi testimoni. Solo in quel momento 500 persone che hanno visto Gesù risorto. Ok? Non è una favola che ci hanno raccontato. Ci sono persone nella storia che raccontano la storia della risurrezione di Cristo. Poi, parlando di posizionamento, noi possiamo parlare un po' di generazione, ad esempio i giovani. Noi stiamo vivendo un tempo, anche in Italia, dove c'è una crescita di conversioni in mezzo ai giovani. Le Mhm. chiese italiane, fino a tempo fa, erano piene di anziani e c'erano pochi giovani. E noi stiamo vedendo un risveglio di giovani nella nostra generazione. Io dico che il vero risveglio è quando i giovani e gli anziani lavorano insieme. Quando Amen. una chiesa è solo di anziani o solo di giovani, è una chiesa ancora instabile. Ad esempio, quando noi leggiamo il libro di Esther, c'è un fatto che è successo che ha salvato la storia di un popolo che stava per vivere un genocidio, per sparire dalla storia della terra. E che fatto è questo? L'unione tra anziani, Mardocheo, e giovani, Esther. Insieme sono riusciti a una unità spirituale che ha salvato un popolo. Allora, io credo che noi ci posizioniamo con giovani e anziani. I giovani oggi possono usare l'educazione digitale, oggi il mondo è molto digitale, Mm. ma non vuol dire che il digitale sia la nostra base, una cosa che vorrei dire anche a voi. Tutti noi possiamo avere una Bibbia online, una Bibbia digitale, ci sta, ma non possiamo mai smettere di comprare la Bibbia. Amen. Perché fra 100 anni, se Gesù non torna, o fra 200 anni, se noi non abbiamo cartacei, questa Bibbia del mio amore per quello che è rosa,
Se noi non abbiamo cartacei, sarà molto più facile della Bibbia essere adulterata. Mm, E quello che ci darà la capacità di proteggere la Bibbia vera è il cartaceo. Pastore, ma come funziona questo? Ad esempio, ci sono già Bibbie adulterate, dove dici che alcuni peccati non sono peccati. mm, Ci sono versioni della Bibbia che è stata influenzata dalla politica, che non chiama la donna di aiutatrice di Adamo, chiama la donna uguale ad Adamo. Invece di dire così, ti farò una donna per aiutarti, c'è scritto così, ti farò una donna così come te. Perché questa idea politica era per dire così, no, la donna non è per aiutare, mm, come se aiutare fosse una cosa negativa. Allora, la parola aiutare nell'ebraico lì di Genesi, al quale noi leggiamo, vuol dire Ezer. Ezer appare nella Bibbia 16 volte. Di mm. queste 16 volte, solo due è riferente a Eva. Le altre 14 è riferente a Dio. Dio Ezer Israele. Dio aiuta Israele. Quindi questo aiutare, se fosse negativo, non si associava a Dio. È la stessa cosa della parola sottomissione. Quando io vado da un matrimonio, tutti mi dicono, pastore, bellissimo le tue parole, ma quella parte che la donna deve essere sottomessa è triste, non è bello, non siamo nel Medioevo. Ma la Mhm. parola sottomissione, che in questo caso nel Nuovo Testamento, non nell'Antico, ossia in greco, vuol dire impotasso. È la stessa parola che è riportata a Gesù, sottomesso al Padre. Impotasso, cosa vuol dire? Gesù è sottomesso al Padre, ma lui e il Padre sono uno. Allora è molto importante sapere la nostra forza nel digitale, ma noi non possiamo perdere la nostra radice. La Chiesa deve essere così, avere radice col passato, linguaggio contemporaneo e una visione con il futuro. Mm. Cosa vuol dire? Noi abbiamo una radice col nostro passato e non si cancella questo, ma il mio linguaggio è contemporaneo, perché io ho una visione col futuro. La Chiesa, io non ce l'ho una bottiglia d'acqua qui, è come una bottiglia d'acqua. Se tu guardi la bottiglia d'acqua a casa tua, c'è una data di scadenza qui sopra o nel tappo, ma l'acqua non entra mai in scadenza. La scadenza è la bottiglia, la struttura plastica. La Chiesa è come la bottiglia d'acqua. La struttura della Chiesa c'è una scadenza, ma la parola non c'è scadenza. È la Amen. stessa ieri, oggi e sarà uguale per sempre. Passerà tutto meno la sua parola. Vuol dire che esteticamente la struttura ha una scadenza, bisogna cambiare. Il nostro linguaggio bisogna cambiare. E chi è il modello di questo che sto dicendo? Gesù. Gesù, quando arriva il suo ministero, lui poteva ripetere quello che già c'era nel passato e chiamare i discepoli di sacerdoti, sommo sacerdoti, leviti, chiamare la chiesa di tempio o tabernacolo o sinagoga, e lui fa tutto nuovo. Lui chiama i discepoli di apostoli. Perché? Perché se lui chiamasse dei sacerdoti, quelli lì erano obbligati a vivere dentro del tempio. Se lui chiama loro di sommo sacerdoti, loro erano obbligati a vivere nel tempio e a entrare nella presenza di Dio una volta all'anno. Mm, Se chiama di leviti, erano obbligati. Se chiama di profeti, era tutto molto piccolo. mm, Allora Gesù chiama di apostolo. Apostolo era il nome della barca che era data quando andava a colonizzare le nazioni. Ogni barca apostolica c'era un medico, c'era un leader religioso, perché c'era maestri, andava a colonizzare un popolo. Erano tante barche tra una che chiamava apostolo, dove c'era tutto quello che aveva bisogno per colonizzare un popolo. Allora Gesù dice, non posso chiamare di sacerdoti, perché il cristianesimo colonizzerà le nazioni. Io non posso chiamare di tempio, perché sennò tutto sarà
tempio nella storia degli ebrei era solo uno, io chiamo di chiesa. Ogni città avrà un posto dove la gente sarà chiamato fuori. Vedi che il proprio Cristo non nega la sua radice storica, ma ha un linguaggio contemporaneo, con la visione per il futuro. mm, Alleluia. Allora, i giovani devono posizionarsi, noi dobbiamo posizionarsi con un bello dialogo aperto a qualsiasi tipo di tema, ma senza perdere la nostra radice, molto senza bello. Questo è perdere la molto nostra bello. radice. Ho preso degli appunti, quindi dobbiamo ricordare che abbiamo queste radici del passato, dobbiamo avere un linguaggio contemporaneo con la visione per il futuro. Parlaci un pochino, sviluppami un pochino questo ultimo punto. Qual è la visione secondo te che la Chiesa deve avere per il futuro? Allora, ci sono alcune cose, però la principale è Gesù ritornerà e noi abbiamo una missione. Questa missione non deve essere soltanto legata a un pezzo della società, a una fetta della società. Questa missione è globale. Gesù è stato il primo globalista della umanità, ma non globalista come conosciamo oggi. Mhm, Perché lui ha detto andate in tutto il mondo e predicate il Vangelo a ogni creatura. mhm, Ok? Ad esempio, quando noi guardiamo l'Africa, che noi sappiamo che c'è grande persecuzione, c'è grande numero di Islam di là, l'Africa oggi è il continente più cristiano del mondo, più che l'America. mm, In Africa ci sono 718 milioni di cristiani. mm, C'è una crescita assurda. In Africa, dove c'è persecuzione, ad esempio in Nigeria, ci sono molte persecuzioni. Io ero in Israele a dicembre con un pastore di Nigeria che la sua casa è stata bruciata, la sua famiglia rapinata, la sua chiesa bruciata, e lui era lì sorridente dicendo che la vita continua perché lui ama Gesù. wow. Nonostante Nigeria ha questo, Nigeria è il paese più cristiano dell'Africa, ci sono 110 milioni di cristiani. Ma aspetta un po', come mai Africa ha 718 milioni di cristiani? Se Mm, nel 1900, nel secolo scorso, l'Africa aveva 8 milioni di cristiani. Da mm, 8 a 718 c'è una differenza assurda. Esiste una risposta, perché prima di tutto lì ci sono tante dittature, persecuzione. Io sto andando adesso a marzo a Senegal, ad esempio, dove il cristianesimo è vietato. mm, Cosa sta succedendo? È che gli africani sono in ricerca del soprannaturale, cosa che non hanno trovato in alcune religioni. mm, Allora, una visione del futuro è sapere che la tecnologia aumenterà, mm, la Bibbia dice che la scienza aumenterà, ma la potenza di Dio, il soprannaturale di Dio deve aumentare allo stesso livello. Noi non possiamo essere una chiesa ingessata al quale noi cerchiamo, e questo succede molto ad esempio in America, dove creano un tipo di modello di chiesa dove la persona del mondo si senta bene. mm, Questo ci fa perdere la nostra identità, la nostra radice. Quindi dobbiamo posizionarci come la chiesa primitiva, una chiesa con un linguaggio contemporaneo, una chiesa del soprannaturale, una chiesa generosa e una chiesa, come dice Paolo, io non ho vergogna del Vangelo di Gesù Cristo. Una volta ho ricevuto alcuni politici nella nostra chiesa, una domenica, e questi politici sono venuti e proprio quel giorno la gloria di Dio si è manifestata, persone sono state possedute e liberate dai demoni, e nella mia testa ho detto, oh Dio, proprio oggi, la prima volta che loro sono entrati nella chiesa evangelica. Quando è finito tutto, sono andato a salutare loro e mi hanno detto,
che bello, non l'ho mai visto un posto così bello. Non immaginavo che c'era questo nella nostra città. È incredibile quello che ho visto qua oggi. E alcuni di loro facevano foto della gente che urlava, dando glória a Dio e tutto. E sono detto, guarda che bello. Si è passato alcuni mesi, mi hanno invitato per una cena con 200 politici. C'erano Mm. senatori, c'erano politici dell'attuale governo di Meloni, eccetera, eccetera. Quando sono arrivato lì, tutti mi conoscevano e dicevano, ciao pastore Daniel, tu... No, in verità non mi hanno chiamato pastore. Ciao padre Daniel, Ah. tu sei della chiesa che sta rivoluzionando la città? E io ho pensato, vedi che il mondo a volte non si spaventa con Mm, quello che è originale. mm. Non ci invergogniamo del Vangelo, Amen. non ci invergogniamo. Noi abbiamo una storia e come dice la storia, questi sono gli uomini che stanno capovolgendo il mondo. Quando si parlava delle apostoli, diceva, questi sono gli uomini che stanno capovolgendo, che stanno facendo una rivoluzione nel mondo. Questi siamo noi. Amen. Pastore, io voglio farti una domanda. Ehm, per quale motivo tu senti la necessità, di stare a fianco ad Israele, di andare spesso in Israele? Vorrei sapere. Io so che ho le mie risposte, però vorrei sapere da te, perché secondo te è importante non solo per te, ma per la Chiesa? Sono tre cose importanti di tante altre cose, però vorrei puntare tre. La prima, qualsiasi persona che va in Israele per la prima volta c'è un problema, te lo dico già subito per te che non sei mai andato. Dal momento che tu vai la prima volta in Israele e esci, il tuo cuore rimane di là. Tu ti senti obbligati a tornare di nuovo. È Questo è vero? un problema, te lo dico già, tu che non sei mai stato. Tu vai lì e quando vai via dici, mio cuore è rimasto. Mm, C'è qualcosa che succede spiritualmente. Secondo, tante promesse della Bibbia ci lega a Israele. E il mondo oggi odia Israele, ma non oggi, da sempre. Da sempre c'è persecuzione. La più grande diaspora della storia, chi è vissuto? Gli ebrei. mm. Da quasi 2000 anni di diaspora, fino al 1948, quando finisce la diaspora, e nella votazione dell'ONU, l'ultimo voto è stato da un brasiliano chiamato Osvaldo Aranha. Wow, non lo sapevo. Sì, per quello che Israele ha un grande legame spirituale con Brasile. L'ultimo voto è stato da un brasiliano, Osvaldo Aranha. Allora, come si può un popolo che ha vissuto 2000 anni, guarda, non so se, alcuni stranieri che mi stanno guardando, se noi che abbiamo figli, alcuni di questi figli che voi avete, stranieri, è arrivato in Italia con 4 anni, dopo di 30 anni non sa più parlare bene la propria lingua, parla tutto sbagliato. Mio figlio che è nato qui, però a casa parliamo solo portoghese, non sa parlare bene il brasiliano, alcune parole, adesso che lui comincia a parlare meglio, come può un popolo 2000 anni fuori del suo paese non perdere l'ebraico? L'ebraico perfetto ancora, non perdere la cultura religiosa. C'è qualcosa di divino che protegge questa nazione. Mm. E se Dio protegge questa nazione, perché che io sarò fuori di quello che Dio protegge? Pastore, Amen. ma ci sono dei politici che fanno cose sbagliate, ma la Bibbia fa vedere che Israele ha avuto re sbagliati, ma Dio non ha tolto l'alleanza con Israele. Ah, pastore, ma gli ebrei hanno negato Gesù. Israele per diverse volte hanno commesso sbagli. Dio ha rimproverato Israele, ma ha detto la mia alleanza con voi non è spezzata. Amen. Il fatto che gli ebrei non hanno ricevuto Gesù, che è una bugia perché i primi cristiani erano ebrei, tra l'altro, non erano brasiliani né italiani né americani, Vero? ma il fatto che tanti ebrei non credono in Gesù, non vuol dire che Dio ha rotto questa alleanza. Quindi io devo Amen. difendere Israele perché c'è un'alleanza con Dio. Terzo,
Quando tu sei a casa hoje, leggi Zaccaria capitolo 14. Zaccaria capitolo 14 parla dei ultimi tempi, è un capitolo apocalittico, è un capitolo futuristico di quello che ancora succederà, escatologico. E dice che nel millennio, quando Dio verrà, quando Gesù verrà a governare la terra, tutte le nazioni andranno in Israele una volta all'anno nella festa di tabernacolo. Strano. Gesù è qui in terra, non c'è più Satana, non c'è più Anticristo, non c'è più falso profeta, è il millennio e noi dobbiamo andare in Israele ancora. C'è scritto che succederà questo un giorno e tutte le nazioni verranno per ricevere la Mm. pioggia. Allora, il nostro legame con Israele non esiste per un motivo: ignorância, mancanza di conoscenza, o tu vivi in una nazione che non ha un legame con Israele perché è stata influenzata da governanti che hanno cancellato questo legame, o da una religione che ha cancellato questo legame, perché se tu leggi la Bibbia e sei sensibile a quello che è, lo Spirito Santo oggi sta guidando le promesse, tu vedrai l'importanza di essere legato a Israele. Io non sto dicendo, ok? Io non sto dicendo che noi saremo d'accordo con tutto quello che succede lì, ma c'è un patto. È come marito e moglie. Tuo marito non è credente, tu sei credente, tu non sei d'accordo con lui, ma non è per quello che tu adultera contro di lui. Mhm. Allora noi credenti dobbiamo avere questo patto, perché un giorno, volendo o non volendo, Cristo governerà tutte le nazioni da Gerusalemme. Ci sarà una nuova Gerusalemme e tutte le nazioni dovranno andare lì. E noi che saremo salvati con Cristo, regneremo con Cristo da Gerusalemme. Amen. Amen. Che bello, sì. E apro un Infatti, parentesi, sorella. Io sono stato adesso in Israele a dicembre a invito di una associazione americana dal Bishop Roberts e in partner con il governo di Israele, e loro hanno pagato per 1.000 pastori, non preti, pastori da tutto il mondo che stanno facendo la storia nel suo contesto. Io ho conosciuto diversi uomini di Dio, 1.000. Noi stiamo parlando di 6, 7, 8 milioni di dollari per stare 11 giorni. Abbiamo avuto incontro con le autorità politiche, con diversi sindaci, governatori, eccetera, eccetera. E sai cosa il governo di Israele ci ha detto? Noi stiamo facendo questo perché abbiamo capito che gli evangelici sono i migliori amici che Israele ha. sì, sì, questo lo sento in giro. Anch'io a novembre sono stata invitata al Christian Media Summit, che era il media evangelico, diciamo. Abbiamo portato una delegazione dall'Italia per la prima volta di 13 persone, quindi eravamo molto contenti, c'è l'ambasciata israeliana qui, era molto contenta di questo. E, voglio aprire una parentesi. Magari qualcuno sta pensando, ma come loro hanno pagato, anche per noi ci hanno offerto, diciamo, mentre appena arrivati in Israele hanno pensato tutto loro per noi. Questo non è propaganda, questo è semplicemente un invito che poi dall'altra parte tutti i paesi fanno questo nel mondo, hanno sempre fatto così per incrementare turismo piuttosto che altre iniziative tra un paese e l'altro. E perché fanno così? Perché come hai detto tu, pastore, gli ebrei e in modo particolare gli israeliani capiscono adesso perché ci hanno guardato attentamente come ci siamo comportati dopo il 7 ottobre e hanno capito veramente che siamo amici fedeli, che noi, il fatto che noi evangelici
leggiamo la Bibbia, cerchiamo di capire queste radici, oppure la radice che abbiamo, che è Gesù Cristo, Yeshua, che lui stesso diceva, vengo prima per il mio popolo e poi per i gentili. Quindi loro hanno capito questo e ci invitano semplicemente perché vogliono mostrare a noi le cose che succedono in Israele e poi ognuno torna al proprio paese raccontando quello che ha visto. Quindi nessuno ci mette parole nelle nostre bocche. Noi siamo lì come osservatori, no? Per vedere, perché purtroppo c'è tantissima propaganda, c'è una narrazione contro Israele che vorrei collegarmi con una cosa che avevi detto all'inizio della puntata. Parlavi delle parole che noi leggiamo nella Bibbia senza conoscere veramente i significati veri. Parlavi dell'aiuto che la donna Ezer, no? Che l'aiuto che è la donna che Dio ha voluto per l'uomo. Parlavi della sottomissione, che non vuol dire che la donna non ha diritti e non ha una vita sua, una sua identità o non ha importanza. Però che succede? Quando ci viene raccontato una volta, due volte, quattro volte, otto volte, 16 volte, cioè volte e volte e volte, tante volte, ci viene detto che questa parola significa questa, anche se si tratta di una menzogna, viene visto come una verità. Vero. E purtroppo questo è quello che stiamo vivendo quando hai parlato della Bibbia, quanto è importante avere le Bibbie autentiche che non sono state cambiate e quanto è importante conoscere le nostre radici, conoscere la Bibbia che dice, come hai detto te, finché c'è il sole, finché ci sono le stelle, il mio amore rimane fermo per il mio popolo, per il popolo ebraico. Certo, noi siamo stati innestati in questa radice, in questo albero attraverso Yeshua, ma in Romani, capitoli 9 a 11, Paolo dice chiaramente: non siamo noi che portiamo loro, sono loro che portano, no? Che sostengono noi. Quindi queste cose sono molto importanti, e sono molto contenta che tu hai voluto parlare del posizionamento. Questo è molto molto importante e credo che sia anche importante chiedere Dio per il discernimento, come avevano i figli di Issachar, no? Sapevano esattamente come consigliare il militare. E questo, come hai detto te, con il fatto della tecnologia che con, come si chiama, intelligenza artificiale, che oggigiorno è difficile, possono prendere una foto di me e farmi fare delle cose in un video che io non ho mai fatto. Quindi stiamo vivendo veramente in un momento molto, molto, molto particolare che anche pericoloso e dobbiamo avere queste radici, dobbiamo entrare proprio come hai detto te nell'apologetico per capire, per poter spiegare quello che veramente crediamo. Quindi io ti voglio ringraziare per il tempo che tu hai speso. Abbiamo anche 5 minuti, volendo, se tu ti senti in questo momento qualcosa che vuoi condividere in chiusura, a chi ci sta ascoltando. Amen, cara. Grazie a voi. Io vorrei condividersi una cosa. Prendendo sempre quello che tu stavi parlando di innestati, a volte noi pensiamo che sia brutto. Perché che inizi con Israele e noi siamo innestati? Guarda che la migliore cosa che ci è successa è questa. Perché guarda il prezzo che ha pagato Israele per essere Israele. A volte tu leggi la Bibbia e vedi un passaggio brutto dove c'è morte di persone e qui nell'Occidente uno dice, ah ma vedi Dio non è così buono, le persone sono morte, ma noi stiamo parlando della storia degli altri e quegli altri che potevano dire questo
io non credo in Dio perché vedi quanti sono morti, invece loro credono di più, mm, perché loro riescono a capire un Dio sovrano che sta costruendo, cercando di costruire una storia migliore. Naum, il libro di Naum, quando tu leggi, pochi leggono quel libro lì. Naum è un libro di un profeta che è 150 anni dopo la profezia di Giona. Giona predica una profezia con 6 parole, c'è un grande risveglio che tutta Ninive si converte. 150 anni dopo loro erano peggio di che prima. mm, Allora Dio dice: Io sarò vendicatore. Ma questa vendetta non è come la mia e la tua. La Bibbia dice nel capitolo 3 di Naum, perché questo popolo è sanguinario. Ossia, i vendicatori di Dio era per protezione da gente inocente. Allora, dobbiamo leggere la storia sapendo che Dio sta cercando sempre di proteggere e di migliorare la umanità. amen. E una cosa che vorrei lasciare per tutti noi che siamo d'Italia è che noi dobbiamo posizionarci, dobbiamo essere una voce, dobbiamo combattere. Noi stiamo vivendo un grande attacco silenzioso contro i nostri bambini. Le notizie fanno vedere in tutto il mondo, anche in Italia, rapinamenti di bambini per costruire traffico di bambini, ped di bambini, di bambini. E io come pastore sto portando la Chiesa a posizionarsi contro questo. Ci sono cose che succedono a volte anche dentro la Chiesa senza che la gente sappia. Io ho conosciuto casi, purtroppo, che è successo, non nella nostra realtà, ma qui in Italia. Allora noi dobbiamo posizionarci perché nel tempo che viviamo Satana sta attaccando molto i nostri bambini, la nostra gioventù, come ha fatto nell'epoca di Mosè e nell'epoca Mm, di Erode. mm. Quello che sta succedendo qui in Italia da 2023 che spariscono 23.000 bambini all'anno In Italia. in Italia, 23. Per cosa? A parte la parte del per, Mhm. per tante altre cose di satanismo. Allora io vorrei concludere con una preghiera per questa bella nazione che ha conquistato il mio cuore. Mm, Io sono brasiliano, però sono anche diventato un italiano mm, e vorrei pregare insieme a te che mi stai guardando oggi, perché io amo Israele, ma la mia missione è in Italia. Io amo il Brasile, ma la chiesa che io sono oggi, che io appartengo, è in Italia. E la nostra missione è fare un risveglio in questa nazione. amen. Italia è una delle poche nazioni che c'è scritto nella Bibbia. È la culla anche del cristianesimo dopo Gerusalemme, nella parte occidentale. E noi vogliamo vedere una generazione affamata, infuocata. Noi vogliamo che Dio possa essere onorato nella politica, nell'educazione, nell'arte, in ogni area di questa nazione. E il nostro sogno è che Dio possa risvegliare questa nazione. Io vorrei pregare insieme a te. Signore Gesù, Amen. io voglio benedire la nostra nazione italiana. Qui è un posto, Padre, dove la gente ancora beffa, bestemmia, chiamando Dio di porco e di cane. Ma noi sappiamo che tu so puoi essere chiamato di due animali, agnello di Dio che toglie il peccato del mondo e il leone della tribù di Giuda. Io benedico l'Italia, benedico il governo, benedico ogni città, ogni regione, lo stesso il risveglio che è iniziato al sud d'Italia, che il Signore possa spargere in tutta l'Italia. Benedica la gioventù, benedica le chiese, che possa il Signore a ravvivare le chiese italiane, Signore. Le chiese che sono spente, i pastori che sono scoraggiati, ravviva questi uomini di Dio. Come Paolo ha detto a Timoteo, ravviva il dono che ha in te. Che ogni città possa avere tante chiese, tanti uomini di Dio, tanti credenti, che possiamo entrare nelle università, nelle scuole, nel nome di Gesù, nella politica, nell'arte, in ogni sfera della società, Signore. Io benedico la nazione italiana, perdona questo popolo, Signore, perdona la bestemmia che esce dalla bocca di questo popolo, perdona un popolo che ha girato la spalla a te, Signore, che il Signore abbia pietà e misericordia e risveglia questa nazione, Signore. Noi vogliamo vedere cose che i nostri occhi non hanno mai visto in questa nazione, così come sta succedendo in Africa, in Sud America, in Asia, nell'Iran. Noi vogliamo vedere in Italia una grande ondata di risveglio, di conversione, di trasformazione. Nel nome di Gesù, amen e amen. Io concludo Amen. dicendo
che per versare vino nuovo Dio vuole cambiare i nostri otri. La trasformazione non comincia esterna se prima non comincia interno. Noi dobbiamo allineare con la volontà di Dio e con quello che Dio sta facendo nella nostra generazione a livello mondiale. Il regno di Dio non è un acquario, non è quello che succede in Italia. Il regno di Dio è un oceano e ci sono tante cose succedendo nel mondo e noi non possiamo essere fuori. Io vi dico, l'Italia non è fuori dalla lista dei risvegli di Dio e io credo che noi vivremo questo nel nome di Gesù. Amen, amen. Grazie, Pastore Daniel. Grazie, sorella Boni. Ancora e ringrazio anche a voi che siete stati con noi per questa conversazione. Io sono stata molto incoraggiata, spero che anche voi siete stati incoraggiati e aspettiamo di vedere grandi cose in questa nostra nazione che Dio ci ha ci ha regalato perché noi due siamo stranieri, siamo stati mandati qui in Italia per amarvi, per servirvi e per fare parte in tutto ciò che Dio ha già preparato per la vostra nazione. Shalom a tutti. Shalom e non dimenticatevi di mettere piace e condividere per poter edificare tante persone. Bene, Pace a tutti, pace grazie. a tutti, shalom.